Ehm, ciao Ehm, ciao Oddio, mi sono spaventato Oggi siamo trovati in un nuovissimo video su Minecraft E quest'oggi, loco Ogni passo che farai Guadagnerei dei soldi Sei felice? Così diventerai dico Il problema è che io ho dei poteri magici con il mio inventario E tu se morirai Si resetteranno tutti i tuoi soldi Avrai 8 minuti E allo scadere degli 8 minuti Sì, diventerai proprio a zero E allo scadere degli 8 minuti Chi ha più soldi vince Quindi avrai prima il tuo round E poi il primo al mio round E sai quale è bello? Che quando clicco questo pulsante Inizia da tutto Quindi 3, 2, 1 Che bello Boom Loco Io cammino Io me ne vado Ciao Allora, tu starti subito? Eh certo, io starto subito Perché io come te non ho spade Non ho niente per ucciderti Quindi Loco, dai Ma hai già fatto il fumogeno Ma ho già spoilerito i poteri Io anch'io ho dei poteri Non sono te dei poteri Il fumogeno Cioè, ti ho visto che sei andato verso questa parte, loco Non è che hai fatto qualcosa Eh, ho capito Bravo Hai fatto 20 soldi Sei con te Sei ricco, eh Sei proprio ricco Stai camminando Che li stai facendo così piano Per caso, eh Chi ho dei poteri nico? E lo so Tantissimi poteri Eh, lo so Ma tu non hai idea di quali poteri Sono davvero incredibilmente potenti Mi hai Uh, c'è un portale No, ebbene il nether non può andare, bro No, il nether è disabilitated Non è completo, tanto non posso andarci Ma no, neanche che lo riaccende È disabilitato il nether proprio Cioè, te lo dico Quindi non si può andare Non è disabilitato È solo che No, no, è disabilitato Dei config Vabbè, vai nel nether Vai nel nether Non posso andarci tanto Non ho le cose per andarci Io intanto uso un mio potere Che direi di usare Ma sì, usiamo questo Allora Allora, allora, allora Dov'è il signor Loco Locis? Vediamo se è qua dentro il signor Loco Allora Dove sei, Loco? Ah, qui c'è il portale Ok Poi Poi Da che parte sei andato? Dove sei, signor Loco? Eccoti Ma come va? Ma cosa mi racconti di bello? No Ti sei diventato invisibile Brutto schifoso Sono invisibile Sono invisibile Vabbè, io ho sempre la bussola Ho sempre la bussola No, ma quanti ne attivate, scusa Posso seguire la bussola? Posso Oh Oh Perché corri con un oggetto in mano? Che fai? No, il fumogeno Brutto schifoso Eh, vuoi un problema Vuoi un po' un problema Loco schifo Loco schifo Come va? Eh, come va? No, mannaggia Mi sono incastrato Sono ragnatelle Sono ragnatelle Oh, ma che peccato Ti sei incastrato solo Quanto sei scarso Porca di quella miseria Non riesco a incastrarti Nella ragnatelle Incredibile Puoi scendere da quei Va bene, spacchiamo gli alberi Va bene Spacchiamo gli alberi Va bene L'hai deciso tu Spacchiamoli Dove sei finito, eh? Ti sei faceato Dove sei andato? La mia bussola Mi dice che sei di qua Signorino La smetta Eh, io ne ho tanti Cioè, bro, nel senso Comunque la tua invisibilità È bella o più, eh? È bella, bella o più La tua invisibility Caspita sei Quanto stai correndo? Ma che cavolo Cosa? Ma sei sotto terra Brutto, schifoso Una pala? Davvero? Mi vuoi uccidere con una pala? Guarda i tuoi punti No! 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 Scusi Perché era sulla No, vabbè, scusa Qui c'è un bug di sistema Pazzesco Ho vinto Incredibile, loco Si sono resi da di soldi Che peccato Che peccato, vero Mi spiace davvero un sacco Io come torno da te ora, però Eh, ma sono già scappato via completamente Non mi troverai mai più Loco, da gigante ho già fatto il mondo Cioè, sono già arrivato da te Tranquillo Non... Ho una movement speed incredibile E come hai fatto Varmi? Come hai fatto Varmi? La bussola No! Hai troppi poteri Te non vale Sei qua sotto da qualche parte Hai troppi poteri Sei qui da qualche parte Non vale Non vale troppi poteri Dove sei? Eh, ma dopo ci invertiamo Quindi anche tu potrai godere di questo potere Dove sei? Allora Allora, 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 allora Allora, va bene Va bene, lo accetto Accetto che effettivamente ti sei nascosto Beh Non è vero, ti ho visto Vabbè Dai Apprezzo che ti eri nascosto bene Però, comunque La tua vita è in pericolo Perché hai solo 68 soldini E hai 3 minuti Sai che sono pochi i 3 minuti, eh? Vabbè, io ho ancora un potere Che ancora non ti ho mostrato In realtà Lo conosco già benissimo Lo conosci perché l'hai visto prima del video È brutto schifoso Eh? Brutto schifoso qui Cosa ci fai? Cosa ci fai qui? Scusa, sei ancora gigante Sono ancora gigante No, ma sei invisibile Brutta schifo Allora Ti basta distruggere tutto ciò che vedo Sei ancora qui dietro Dove sei? Sei qui Via Scappa Fuga Io non ti vedo Ma la mia bussola ti vede, la sai? Stai camminando pur di non farti vedere No, sto correndo Tantissimo Come stai correndo? No, non è vero Non è vero Non stai correndo Sei un po' alzo Ok Mi sono un po' perso sinceramente Mi sono un po' perso sinceramente Mi sono un po' perso Mi sono un po' perso Mi è dissutto Sei scarso Bro, mi dispiace No, non ha funzionato Perché non l'ho funzionato Come hai fatto a rallentarmi? Ti ho rallentato? Sì Perché mi hai rallentato? No, Nico non vale Mi stai rallentando con i bug Sì, sì Mi sono andato un bug Super bug sono questi Non ci Come fai stati tu di me? Puoi smettere di saltare? Mi dai fastidio? Mi sei tippato No, Nico non vale Ok No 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 No, schifoso Ti sei ricordato Ti ho sentito l'acqua Ho sentito lo slurpettino dell'acqua eh Guarda quanti soldi hai Brutto schifezzolo Guarda che ti vedo Togli quelle L'ho failato L'ho failato L'ho failato Ok Sei rallentato Così devi saltare per forza Ma no, non puoi rallentarmi Se non mi vedi, Nico Eh, ho visto che hai mangiato, bro Ma stai bugando Stai bugando Ma non vale Va bene Va bene, dillo a me Dillo a questo che sto bugando Hai vinto, hai vinto, Nico Hai vinto, cosa facci? Sto, ok No, bro Allora Cosa vuoi fare? No Dai Non riesco a passare qui dentro Sono troppo grosso Possiamo rimpicciolirci? Grazie Ma porca miseria Vuoi scivitto in caverna io? Con la spectator? Ti sei messo in spectator, loco? Sono stato su, ciao Non vale Ma fai, stai barando Nico, che tu hai barato con l'esobolo sbaglio Non ho barato con le snowball Eri 40 anni lucidi e tu di me non potevi vedere in nessun modo Bro, c'è il video C'è il video Guarda che sei scorrettissimo C'è il video dove ti vedo, ti seguo tutto il tempo Schifoso Ero in F5 tutto il tempo, non mi hai mai visto Schifoso Va bene, poi guardati il video allora Dove sei? Allora, basta seguirti Va bene, ti seguiamo Tanto finiamo più o meno insieme il potere Tu sei da questa parte Tu ho visto le particelline Muoversi Sei qua Posso anche provare a colpirti effettivamente Perché qua Tanto Non è che ci voglia tanto A predictarti Ora sei tornato qui indietro Ok Stai mangiando una carota Ti piace? Buona la carota d'oro, eh È buona Chi stai buona Adesso mi finisci a catena Tu poti No Dimmi che lo prendo Ti ho preso? No Quanti soldi hai? Quanti soldi hai? Scappa Hai dimmi il timer Finito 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 243 Sì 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 Però hai barato Non vale Hai portato anche te Sampari Allora facciamo così Se non ho barato hai perso in principio No hai barato Zitto Va bene Loco ho fatto 243 punti Vediamo ora il nico Che cosa combinerà Ci siamo Round di nico 3 2 1 Vim Via Ok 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 Ah nico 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 Cospiratrici Incredibili Per riuscire a vincere Facciamoci la nostra camminatina Andiamo a vedere il mondo esterno Sì Sbaglio o tu prendi molti più soldi di me? Eh se sto correndo bro No sono Sono esattamente identici La smetti di fare Che giardo Le tue teorie Cospiratrici Hai già 50 Io ci ho impiegato 4 minuti a farne 240 4 minuti ci ho impiegato Ma sto correndo Tu ne fatti 50 in 30 secondi nei fatti Questo mi sembra un bel posticino Allora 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 La vita Effettivamente potrei fare anche tipo così Dai No cavolo così non me li conta Porca miseria Devo fare per forza così No Cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Ok se facessi dracamente così Oh la Così me li conta Ci metto un po' per arrivare a 240 Effettivamente eh Cosa stai facendo? Dove sei? E sto facendo Sta facendo Nakos E' tutto legit ancora quello che sto facendo eh Ancora? Eh si perchè tu hai citato una volta Citero anche io una volta Allora Eeeh E sei in caverna No Non sono in caverna Ti sento? Sei sopportibile per caso? Ho lanciato Com'è che non funziona il coso che Ah Spacco tutto Non funziona spacco tutto Devi Non devi lanciarlo Devi cliccare Ti spacca tutto attorno Sì bro Ti spacca tutto quello che è attorno Aiuto Ma intorno Devo scavare Aiuto Sì sotto terra dai Non sono sotto terra Dai ma porca miseria Come hai fatto a vedervi? Aiuto Scappa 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 Eh sei invisibile mannaggia a te Mannaggia a te sei invisibilissimo Scappa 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 Invisi Se come se metti Scappa Scappa Allora Dai bro Dai no Mi hai quasi preso Aia Non ti sto neanche sparando Mi hai aiutato Bro Ti sto bagli alberi Non ti ho neanche sparato una cosa Mi hai aiutato bro Come hai fatto? Ma sei sotto terra ancora? Non sono sotto terra Smettila Che infame Che infame Che infame Cosa? Infame Infame Cosa ho fatto? Infame Perché? Dimmi perché Almeno capisco Dove sei? Ti sei timpato? Aiuto Ho usato il coso gigante Ok Ok va bene Va bene Va bene Va bene Sì va bene Ma come fai a colpirmi così tanto? Vabbè Ops Hai perso tutto il suo di che avevi? Ma come è possibile? Poi perché come funziona con lui? Tanto lo ti raggiungo in poco tempo Hai già perso Nico Hai perso Sono piccolo Nico Dimmi Nico Dimmi Ti sono finché andati in caverna No Sventi di fare la talpa Non sono talpa Che sbatti Così impari Il karma Il karma Io l'avevo accettato almeno Quando ero sotto terra Sono riuscito all'egita Differenza di qualcuno Quindi In ogni caso La vittoria morale ce l'ho io No la vittoria morale Come sempre Eh ho chiuso Sì perché come mai Come sempre Come mai Come sempre Come mai Le tattiche Forse è qualcuno che cita sempre Ma qui non posso andare Spavento Eccoti qua Nico Ciao Aiuto Ok devo fare molti punti ora Ho due minuti Ancora nulla è detto Lil Porca miseria Ti ringrazio Nico 3.500 per star così scarso Ale E ti ho distrutto Ancora un altro video E non vincerai Tu hai barato Altrimenti ti avrei ucciso Te lo ricordo carissimo Taraparaparaparaparapara In fondo ci sta Ci sta Va bene Ok Accetto la sfida Accetto la sfida E vado avanti Accetto la sfida E vado avanti Perché io non mollo Hashtag io non mollo mai Hashtag sono troppo forte Sono impetuoso Potente Incredibile Wow Non sono sotto terra io Guarda che ho il dito fisso in tab Per vedere se stai Prometto di spegner Sappilo eh Ho il dito proprio fississimo Ok Molto bene Molto molto bene Ci siamo direi ci siamo Molto corretta come cosa questa Ci sta Ora bisogna Semplicemente Stare un po' tanti Per il resto Direi che ci siamo Dai dai Quanto sei sceso Nico? Eh un pochetto Un pochetto Un pochetto No si sono sceso Tu invece come sei messo? Tutto bene là sopra? No perché qua siamo a 300 Ah ovviamente poi mi devi 300 euro se vinco Eh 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 Dai questo se vuoi te lo risparmio Dai quanto sei sceso Nico? Eh un pochetto Più o meno così Capito te lo sto indicando Ok E ora è il momento di fare Così Ho vinto Non puoi trovarmi Non puoi trovarmi Impossibile Mi sono messo l'invisibilità proprio quando mancano 25 secondi Di modo che finisco Esattamente quando finisce il timer Guarda quanti soldi Oh my god Guarda come sono ricco 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Dub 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 Non mi avevi vinto Non mi avevi distrutto un altro video Dove sei? Sono sotto terra F3N dove sei? Ah ma sono ancora più sotto Ero qui guarda Quanto sei sceso? No aspetta oddio dove ero Ero Oddio qui credo Sì era tipo qua Ma va Comunque è impossibile che i nostri soldi siano gli stessi I soldi erano gli stessi Tu ci hai impegato L'ha metto in due minuti Anzi in due minuti Hai fatto 400 Ci vediamo domani Con un nuovissimo video 200 Hai barato Tu hai fatto un cheat Io ho fatto un cheat Noi ci vediamo domani con un nuovissimo video Ti sa tutti i soldi Non mi sono aggiunti Ma hai visto? Vabbè questo è stupido Noi ci vediamo domani con un nuovissimo video Buon Natale a tutti E felice Anno nuovo